Eccoci e bentornati sul mio canale, riprendiamo con Dead Rising 3 Allora, siamo all'interno di questa officina e dobbiamo, presumo, uscire Quindi andiamo avanti, che è pieno di zombie a destra e a manca Dinamite addirittura Ah, questo colpo secco? Oh, perfetto Vieni qua, oh, questa è cacchio se corre Mamma mia, headshot per noi 23 uccisi, ci fa tipo pure il conteggio delle uccisioni E speriamo, Nick, perché qua, tubo di scappamento Ci abbiamo la... ok Che diavolo Merda Non ci vedi uscita Hanno fatto crullare Merda Devo tornare al ristorante Come non detto Si torna indietro No, di nuovo dentro questo passaggio No, no No, no No Merda Addio No, no, no Merda, amico Oh Che botta che ha dato Oh Merda Porco cane E' l'elicottero S'aereo Microsoft Presence A Capcom Vancouver Production Mamma mia Che inizio col botto Dead Rising 3 Ma Nick sta bene Andrew Lawrence Shelby Young Valerie Aspart Daniel Rebuck Kirk Bovil Veronica Diaz E Robert Kragert Arif Kingen Kangal Garrett Oh, oh Mi state a lampare Oh Porca miseria Devo tornare dagli altri Ah, quindi c'è qualcun altro Qua che c'è? Tanica di benzina Tieni LB per scattare Se sta Si Stacchi Si, si Porca miseria Mi sta a mangiare le parole Se scatti troppo Morirà Oh, oh Faccia la miseria Ma la tanica di benzina Che ce posso fa? Ma Fammi prendere un po' La tanica di benzina Beh, ma la tiro solamente Ci abbiamo altre armi? Aspetta, prendi Prendi qua Ok Voglio dare un po' de botte Voglio dare un po' de botte Va Oh, oh Aspetta, scusa Aspettami Aspetta Prendi questa Ok Andiamo Aia Via Voglio dare un po' de botte Ragazzi Voglio fare le vanno un po' De De zombie così Perché avevo una voglia Dico appena gioco a Dead Rising Voglio fare danni veri Ma appena arriva qualcun altro Voglio un attimo divertire Vieni qua Porco cane Ragazzi Via, via, via Andiamocene Qua che c'è Caffè Prendilo Va A posto Zaino Sali Passiamo di qua Va Sacco d'arancia Succo d'arancia Ok Prendilo A posto Sali Emily è morta Dove cacchio stava Emily Cacchio stava Emily Emily è morta Dan Ah, ci stanno degli amici nostri da liberare Come cacchio faccio Ma non Sarampica Il danno è morto Cacchio c'ha in mano Salta Salta Oh, sopra la macchina Ok Stanno a morire tutti Cindy è morto Quell'altro è morto 300 metri Leviamoci da qua Oh, qua ce ne stanno Un casino ragazzi Penso che sia il caso Di levarsi dalla strada E non so voi È proprio l'ultima Delle mie preoccupazioni Andare Porco cane Via, via Ok Vai su questa C'ha la miseria Eh, l'unica via È passata sopra le macchine E poi là dentro Presumo Via Levati Forza Ok Andiamo ragazzi Oh Che cacchio Ma spuntate così come funghi Forza Leva la signora Oh E dai E mo mai Ti è stufato Ok Andiamo Porco cane Poi esplode qualsiasi cosa Valiggetta Valiggia Potrebbe trovare anche qualcosa Per E ora come torno al ristorante Duncan è morto Porco cane ragazzi Dove si passa Oh Passiamo di macchina in macchina Guarda quanti ce ne stanno Oh Oh Mamma mia Mamma mia che strage Cosa è qua Cosa è qua Nick Mamma mia Che devasto Che devasto Guarda quanti ce ne stanno Poi ci voleva proprio Che ne sono Tagliaerba Un qualcosa di devastante Passiamo di qua Va Mamma mia Pneumatico Che cacchio Ce ne devo fare con pneumatico Succo d'arancia Aspetta Prendilo Ok Già almeno che Recuperiamo qualche energia Allora Qui non si passa Presumo che dobbiamo andare di qua E lì non posso passare Eh lo so Dobbiamo passare in mezzo a tutta sta gentaglia Scusate Scusate Permesso Permesso Scusate Scusate Permesso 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 Scusate Via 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 C'è Pastiglie per il mal di testa Che cacchio ci dovrò mai fare Ok L'importante è levarsi dalla strada Che è uno Siamo aumentati di livello Quando ho il dispositivo di Nekt Attivo di qua giù Per attivare Oh Cacchio Venite giù Su Su Venite Sì dove me li posso fare Però anzi Questo non lo sparo Ok Guardi la bevanda va Ok Qua che c'è Tubo di piombo Trapano elettrico Fallet Fallet Vabbè Penso che Possiamo anche evitare A cosa? Dove stiamo andando? Ah penso che dobbiamo tornare al ristorante Diceva Uscita Oh grazie a Dio Cacchio Sento Porco cane Questo qua sotto No questo me lo sparo Caccia la miseria Do cacchio si uscì Guarda quanti Andiamo nel ristorante A Ronda Fammi entrare Avanti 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 Che diavolo è successo? Come se non avessimo già abbastanza problemi Tutto bene Nick? Ciao Annie Vi avevo dato per morti Trovato niente? Tipo cibo Armi Fuori ho trovato questo Potrebbe servire Devo andarmene da qui Hai una famiglia O dei genitori? No nessuno Neanch'io Beh a volte è meglio così E' la tua ultima dose Abbiamo finito quasi tutto Boh Se vi foste lasciati mettere i chip allo Zombrex come tutti Forse non saremmo in questa situazione Quella gente è controllata via GPS Sono prigionieri Stanno seguendo la legge Lo Zombrex nei chip satellitari Impedisce ai contagiati di trasformarsi in zombie Davvero? Non mi pare abbia funzionato Guarda Voi clandestini date solo guai Chiudete la bocca Stronzi Ci sentiranno Sentitati una calmata Ok? Idiota Finché restano fuori Non c'è niente di cui preoccuparsi Bravo Sei ingegno Oh Dio no! Non voglio morire! Su Su Calmati mamma Mamma andrà tutto bene Vedrai Ci penso io a proteggerti Oh Pete Ho tanta paura Oh mio Dio Guardate quello Sembra si ricordi Di quando era ancora vivo Moriremo tutti quanti No! No mamma no Non uscire! No! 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 Aiuto! No! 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 A Cristo! Ma perché sono usciti? Ok ragazzi Pronti a correre Insomma dove diamolo andiamo? Nel mio garage A Ingleton Le mura sono spesse Avremo il tempo di pensare Forse la tv funziona Se dobbiamo uscire ok Ma non vado in nessun garage C'è gente che mi aspetta Con noi Saresti più al sicuro Beh correrò il rischio Eh Nick! Nick Quegli zombie saranno qui tra poco Dobbiamo fare qualcosa Non c'è niente per combattere Tu sei bravo ad aggiustare le cose E qui intorno c'è un sacco di roba Vediamo che cosa posso fare Combina due armi Perfetto ragazzi Allora ci fermiamo qui E ci vediamo nel prossimo video Abbiamo completato anche la nuova missione Al prossimo video con Nick e Ted Rising 3 Ciao! Grazie.